Eccoci nuovamente in diretta con Prima Serata, lo avete visto nelle inquadrature generali dello studio, non ve l'ho presentato fino adesso, è con noi e lo ringrazio Luigi Ugone, è il presidente dell'associazione Noi che Credevamo, che lo ricordiamo ogni volta è l'associazione più numerosa che riunisce coloro che hanno subito danni per il fallimento delle banche popolari, la Vicentina e Veneto Banca. Recentemente è tornata d'attualità la vicenda del FIR, c'è stata un'interrogazione al Senato del senatore Pierantonio Zanettin che ha chiesto conto e ragione al ministro Giorgetti di quanti soldi ci sono ancora nel FIR e se si possano riaprire i termini, soprattutto per quei risparmiatori che finora sono stati esclusi per motivi di carattere di errori materiali commessi nel compilare le domande. Il ministro Giorgetti in Senato ha risposto, noi l'abbiamo ovviamente registrato e vi propongo questa piccola clip del ministro Giorgetti, lo ascoltiamo insieme. Sono state accolte 134.136 istanze, erogando complessivamente l'importo di 1.353.832.529 a 129.899 risparmiatori. Per quanto riguarda le controversie giudiziali promosse relativamente a richieste di indennizzo non accolte, sono state conservate in bilancio le somme necessarie per dare copertura alle eventuali erogazioni conseguenti all'esito delle stesse. Ciò posto, in conseguenza del completamento dell'attività del Fondo, entro il detto termine del 31 ottobre 2023, la dotazione di bilancio residuo del FIR è divenuta economia di bilancio dello Stato e pertanto, al di là degli accantonamenti per le cause pendenti, non sussistono allo Stato ulteriori risorse. Sostanzialmente Giorgetti vi dice, guardate, finito, non ce ne sono più soldi perché sì è vero, qualcosa abbiamo messo da parte perché ci sono dei contenziosi e non è detto che quei contenziosi vadano in un senso o nell'altro, abbiamo accantonato qualcosina, quei soldi sono diventati economia dello Stato, esperienza FIR finita, Ugone? Beh, innanzitutto volevo ringraziarla per l'invito perché dell'argomento si parla poco e male in giro e lei è uno dei pochi che ci ospita. E c'è la possibilità di dire quelle che sono i fatti. Le do uno scoop, visto che lei è così gentile con noi. Quello che il Ministro ha detto in Senato qualche settimana fa, a noi era stato comunicato dallo stesso Ministro il 16 di settembre di quest'anno, con una lettera indirizzata alla nostra associazione, direttamente dal Ministro, solo che quella lettera che il Ministro ci ha mandato non era intestata e non era firmata. Quindi noi non l'abbiamo ritenuta divulgabile, ecco. Però poi l'ha detto in Senato. Però poi l'ha detto in Senato e ha dato ufficialità a quella che era la comunicazione che c'era arrivata. Io volevo rispondere all'interrogazione che lei ha fatto all'inizio, quando ha detto è stato fatto abbastanza. Per quanto ci riguarda come associazione di volontari, quindi di risparmiatori Banche Venete, visto che abbiamo portato, lo ha detto il Ministro e sono contento di questo, abbiamo portato 1.353.000.000 di euro, di cui quasi più dell'80% è arrivato in Veneto e a Vicenza. Di questo noi siamo orgogliosi come associazione di volontari, ripeto, e per noi questo è un risultato enorme. Che sia stato fatto abbastanza rispetto a quello che prevedeva la normativa, che anche noi abbiamo contribuito a scrivere, grazie al governo giallo-verde e al contributo del professor Dolmeta che andò a Roma a scrivere per conto nostro quella norma, quello no. Perché la norma prevedeva, e lo abbiamo dimostrato con i fatti quando siamo stati contestati da tutto e da tutti e poi i fatti ci hanno sempre dato ragione. La norma prevedeva un rimborso iniziale del 30% con uno stanziamento di 1.575.000.000 e qui ho la norma, contributo che può essere aumentato qualora ci fossero degli avanzi dopo aver esaurito lo stanziamento iniziale e del 30%. Infatti qualcuno è arrivato al 40%, no? Tutti sono arrivati al 40%, però se lei si ricorda in onestà intellettuale molti dicevano anche al MEF, anche molti ministri e molti tecnici che quella percentuale del 30% era insuperabile. Così non è stato. In realtà la norma
prevede che si possa arrivare a una percentuale che anche superiore al 30%, anche superiore al 40%, fino a coprire l'intero ammontare che era stato messo a disposizione, quindi fino ad arrivare a 1.575.000.000. E noi quello abbiamo chiesto e volevamo, anche in coerenza con quello che ha detto il Capo dello Stato non più tardi di qualche giorno fa, quando ha parlato dell'importanza del risparmio. Io tengo a sottolineare il fatto che in Veneto nessuno ha chiesto soldi a nessuno, quel fondo è arrivato perché ci hanno liquidato forzatamente 2 banche, quindi lo Stato ha fatto un atto di forza rispetto a 2 istituti di credito importanti del territorio, che con quell'atto di forza di liquidazione coatta amministrativa è stato fatto un danno miliardario al territorio e che quello stanziamento da 1.575.000.000 era un modo per fare una pace sociale con il territorio. Io su questo voglio essere chiarissimo. Ma quella pace c'è? No, quella pace non c'è perché non si è voluto fare lo sforzo finale, perché a tutt'oggi di quello sforzo finale non si parla, sebbene tutti i leader politici, tutti, io li ho incontrati tutti, ho parlato con tutti. Lo sa che ce li ho, perché me li ha mandati lei. Ho dei video di tutte le chiese che lei ha visitato in campagna elettorale. Abbiamo fatto una brevissima sintesi, la vediamo insieme. Se si iniziavano soldi si poteva andare oltre il 30%. È vero, me lo ricordo. Bravissimo. Noi cerchiamo, dopo ci sono altre problematiche, hanno escluso 4.500 persone che hanno dichiarato il reddito sbagliato, so che c'erano le giocate. Non c'è possibilità di... il MEF al momento non vuole e non ci serve. Ma ci sono a disposizione altri 500 milioni che devono essere ancora distribuiti. Sappiamo che questi fondi fanno gola a molti. Io credo però che queste somme debbano rimanere destinate ai truffati delle banche venete. Se è così gentile a farci una risposta, noi ci contiamo, perché ci sono 144.000 famiglie da sfruttare. Recepito e Girò lo seguirò e te lo dirò. Aspettiamo una risposta. Tutti gli incontri elettorali che ci sono stati nel Vicentino, nel Veneto, nel momento dell'ultima elezione politica, Luigi Ugone si presentava forte di tutti gli associati della sua associazione, chiedevano impegno ai leader politici arrivati qui a chiedere il voto. Li avevano risposto tutti, si sono impegnati un po' tutti, era uno schieramento ampio, vogliamo dire così, un campo largo quello che certo. appoggiava. Mancano tutti i governativi in questo filmato, che ci sono anche tutti i governativi, la Presidente Meloni che ci ha mandato una lettera, il Vice Premier Salvini, il Vice Premier Tajani che ci ha mandato anche lui una lettera, ce ne sono ancora di volti, però lei ha fatto un esatto. trucco, quindi. E il risultato è? Non ci sono più soldi. Il risultato è che a fine 2023 i soldi sono diventati economia dello Stato. Noi però ci aspettiamo oggi, e questo voglio dirlo chiaro e tondo, che lei ha fatto bene a far vedere che qualcuno in campagna elettorale si era impegnato a fare da cane da guardia di quei risparmi. Noi oggi ci aspettiamo innanzitutto che chi ha fatto delle promesse elettorali al territorio le mantenga almeno facendo finta di stracciarsi le vesti, perché fino adesso è passato tutto quanto in cavalleria e questo non è corretto né verso il territorio né verso la normativa che lo prevedeva. Qui non si è rispettata una norma, qui non si è rispettata una legge. E penso che sia una cosa grave che le norme che non si rispettano in questo Paese riguardano sempre il cittadino che non ha mai il coltello dalla parte del manico, se non quando è il momento di votare. No? Senta, quando ad un certo punto queste banche sono finite, si è passata una parte della banca buona a un acquirente che all'epoca spese €1 e poi c'era una banca cattiva in amministrazione Liquidazione coatta amministrativa che doveva gestire quello che c'era e i beni di queste banche che potevano essere in qualche modo messe a frutto. Certo. Da lì è mai arrivato nulla ai risparmiatori? Guardi, la ringrazio per aver aperto anche questa questione. No,
Tra l'altro, se lei va nella pagina delle liquidazioni, trova poche notizie e malmesse. Noi abbiamo cercato in 1000 modi di chiedere, vedere e cercare chiarezza all'interno anche di quelle liquidazioni, perché ricordo che i 210-15 milioni che noi avanzavamo sono entrati in economia dello Stato, non sappiamo perché, ma possiamo immaginarlo. I miliardi che ci sono ancora tra opere, tra immobili e asset vari all'interno delle LCA non le sta controllando nessuno che ne abbia notizia io. I bilanci, le vendite, i trasferimenti, lo stesso. Ci sono 3 commissari da una parte e 3 dall'altra, ai quali scriviamo e che ci rispondono poco, male e in maniera nebulosa. E io ritengo che, siccome sono soldi comunque che andranno allo Stato, che è il primo garante in firma di quelle 2 liquidazioni, debba essere un problema di tutti, soprattutto di questo territorio che lì dentro ci ha investito un sacco di soldi. E io mi aspetto veramente che diciamo, ci sia meno nebbia, meno silenzio e più responsabilità anche da parte dei cittadini nel voler sapere cosa si sta facendo del residuo dei 2 salvadanai di questo territorio, per i quali noi, le nostre famiglie, i nostri padri hanno lavorato, sudato, investito, creduto. Anche perché, voglio dire, è comunque economia, no? Lei ha detto abbiamo riportato sul territorio a Vicenza 1,3 miliardi. Questo sarà economia, Presidente? Sarà in qualche modo potere d'acquisto, se sarà risparmio, sarà capacità imprenditoriale, sarà magari qualcuno che riesce a ripartire con un'attività, con un'azienda artigiana. Cercare di riportare quella ricchezza che, viva Dio, era di questo territorio, mi sembrerebbe una cosa meritevole. Sicuramente tutti quegli imprenditori che sono entrati in questa situazione sono stati privati di grandissime opportunità di sviluppo, di crescita, e il nostro territorio ne ha subito le conseguenze e le abbiamo viste e le abbiamo percepite. È chiaro che, come diceva Ugone, la situazione è sempre molto nebulosa e nessuno ci dà delle risposte. Nemmeno in campagna elettorale, con incontri che sono stati fatti con le promesse, non sono state valorizzate e nessuno cerca di dare dei supporti veri per portare a casa queste risorse. Risorse che farebbero soltanto bene al nostro territorio e che darebbero la possibilità di sviluppare delle nuove aziende, darebbero la possibilità di creare ancora una ricchezza nel nostro territorio, e questo viene penalizzato dal fatto che nessuno si impegna per poter dare delle risposte adeguate. Dal punto di vista giudiziario, e poi la chiudiamo, Ugone, avete partecipato, siete stati parte civile sì. nei procedimenti giudiziari. Lì c'era stato inizialmente un sequestro importante, 100 milioni di euro. Si è molto dibattuto poi nei vari gradi di giudizio di questo sequestro. Lì c'è stata una forma di soddisfazione per chi si era costituito parte civile? Allora, la soddisfazione del processo, mi perdoni, più che dal punto di vista economico, è una soddisfazione dal punto di vista morale, nel senso che lei ricorda meglio di me che eravamo tacciati come speculatori all'inizio di questa vicenda. Quel processo con quelle condanne che adesso è in Cassazione, in realtà è incostituzionale per la parte che riguarda i sequestri. Ci sarà la risposta il 10 di dicembre e poi interverrà la Cassazione. Quel processo è servito non a darci soddisfazione dal punto di vista economico, ma a darci soddisfazione dal punto di vista morale, cioè quel fallimento non era dovuto a un meteorite che era caduto sulle banche, ma era dovuto a una mala gestio, stando a quello che è il processo ha detto fino ad oggi, e questa è una soddisfazione enorme che resterà, guardi, non nelle nostre tasche ma nei libri di storia. Questo è importantissimo. Dopodiché una piccola correzione solo a quello che ho sentito prima e che lei ha accennato, e ci tengo a dire anche questo: le norme anche a Roma, io so che al Senato alla buvette si mangia male e quindi mangiare male aiuta a ragionare male, ma le norme bisognerebbe leggerle, e nella norma, nel decreto attuativo, c'è scritto una cosa importantissima per quanto riguarda gli esclusi, che e qua ho la norma, quindi e il decreto attuativo, che gli esclusi
non dovrebbero esserci, cioè non dovrebbero esistere gli esclusi, perché la commissione che doveva decidere le nostre posizioni doveva sì chiederci le integrazioni, e avevamo 60 giorni di tempo, ma dall'altra parte doveva chiedere a enti pubblici e o privati le integrazioni di quello che gli mancava come documentazione. Quindi aveva il MEF il diritto e il dovere di chiedere quello che avrebbe chiesto anche a noi. Di completare, di correggere eventualmente gli errori materiali di cui... Perfetto. Di quanta gente stiamo parlando? Stiamo parlando di 4.000 persone, 4.000 famiglie che sono state escluse per questi motivi, qualcuno perché non ha presentato la parte dietro la carta d'identità, si figuri dove siamo arrivati, insomma. Bastava fare una telefonata in un comune a parte del MEF e dire guarda mandami quella parte questo prevede la norma, questo prevede il decreto attuativo che noi abbiamo scritto, neanche questo è stato rispettato. Quindi io non credo nell'ACF, non credo nelle nuove norme, non credo in chi vuole inserire normative in un paese che è già burocratizzato abbastanza, gli imprenditori che sono qua lo sanno meglio di me. Io credo che vanno rispettate le norme che già esistono e questo sarebbe già fondamentale in un paese che si inventa sempre una cosa diversa per complicare quello che aveva inventato il giorno prima. Avete appuntamento con il MEF, col governo, ne riparlate, si riapre questa questione o bisogna tornare in piazza? Noi abbiamo aperto appuntamenti e richieste sia all'opposizione che ci avevano fatto le promesse che ci hanno fatto e che avete visto, sia alla maggioranza. Ci aspettiamo a breve di essere contattati, se così non fosse faremo azioni forti, questo poco ma sicuro, perché vede, al di là dei 200 milioni residui, quello che non ci va più è di essere presi per il naso un'altra volta. Noi fino adesso abbiamo portato a casa un risultato enorme, storico, che vale per l'Europa intera perché è una norma, il FIR, che non esiste in Europa, che garantisce i risparmi, perché domani fallirà un'altra banca, speriamo di no, il FIR fa storia e qualcuno potrebbe vedersi risarcito. Quindi noi non vogliamo su questo punto di vista, ma ci aspettiamo da Roma dei contatti che a questo punto io credo siano dovuti perché la normativa prevede quello che abbiamo appena detto. Quindi bisogna che Roma incominci a rispettare le norme che scrive. Berlato, un territorio, quello di Vicenza, che ha sofferto, questa vicenda qua ha segnato storie di famiglie, di imprese, di singoli in maniera probabilmente indelebile. Magari fare qualcosa per soddisfare appieno le richieste potrebbe anche ricostruire un po' di fiducia fra questo territorio e le istituzioni e le banche e il sistema. Se c'è la volontà politica si fa, perché anche questi fondi che sono andati in economia, i fondi vanno in economia quando una volta stanziati e non utilizzati per un certo periodo vanno automaticamente in economia, ma quelle risorse che ha introitato lo Stato perché sono andate in economia e non spese possono essere ripristinate. E quindi una volta che è stato accertato, io ho seguito la questione perché ho fatto parte anche quando ero in Regione del Veneto della commissione regionale che si è interessata appunto delle questioni di tutti i truffati, sia della Banca Popolare che di Veneto Banca, e lì abbiamo raccolto tante testimonianze, tanti documenti, c'è una pubblicazione sui lavori fatti, ero nell'ufficio di presidenza io di quella commissione, e quindi abbiamo visto che quelle banche che erano uno strumento importante per l'economia del nostro territorio, al di là della mala gestione fatta da alcuni amministratori di queste banche, ma lì mi sembrava abbastanza chiaro il fatto che quelle banche sono state fatte fallire con l'obiettivo di accorpare il sistema bancario in poche mani. Non dimentichiamoci di questo, quindi c'era questo disegno che ha portato a far fallire banche al territorio. Se alcuni amministratori sono comportati in maniera inadeguata o truffaldina è giusto che paghino, ma non è giusto che paghi il territorio, che paghi la nostra economia. E il danno dal punto di vista economico e sociale che ha provocato quella immane tragedia lo stiamo ancora vivendo. Beh, se 1,3 miliardi è il 40% scarso di quello che si è riusciti a riportare sul territorio, il danno è enormemente più grande, no? Ribadisco che la politica è l'arte del possibile, cioè, se c'è la volontà politica e una volta accertate le responsabilità seguono una strada diversa, ma qui bisogna dare risposte a più di 4.000 famiglie che sono state escluse, molto spesso non per problemi di natura sostanziale, ma problemi di natura formale, l'esempio del documento che mancava
e altre cose del genere. Sì, Molto non è che spesso non le persone- avessero le azioni colgo in faccia. l'invito del presentatore, che è sempre molto fine, a invitare l'onorevole Berlato, se ha la volontà politica di farlo, visto che lo ha detto, di portarci fino dentro al MEF, visto che qualcuno di Fratelli d'Italia c'è, e vediamo di fare due parole, insomma, giusto per capire se c'è qualche volontà, qualche possibilità. Scambiatevi Ce li i abbiamo già, numeri, ci vuole i solo numeri la di volontà, telefono insomma. più che un segno di pace e vediamo se ne esce, Noi apriamo le qualcosa. porte. Chi mi conosce sa che io non dico mai le cose a caso e potrei aver fatto filibustering dicendo ma ci sono problemi di natura burocratica. I problemi di natura burocratica si superano se c'è la volontà politica. Io non sono al governo, però qualcuno conosco al governo, qualcuno conosco in Parlamento nazionale, io sono un parlamentare europeo e siccome ho seguito e conosco bene la vicenda, perché, ribadisco, facevo parte dell'ufficio presidenza di quella commissione che ha raccolto un sacco di testimonianze e dati che hanno accertato quella immane tragedia che ha interessato migliaia e migliaia di famiglie, ma soprattutto ha penalizzato il territorio, bisogna che facciamo Secondo me, gioco di squadra. Secondo me, se fate una gita a Roma, Ugone paga il pranzo. Però poi mettetevi d'accordo fra voi. Pubblicità, torniamo fra pochissimo.